Una bravata che non può essere derubricata facilmente perché poteva costare la vita ad un gruppetto di ragazzi protagonisti di una pericolosa roulette russa stradale, con tanto di telefonini pronti a riprendersi mentre distesi sul bordo della carreggiata perpendicolarmente rischiavano di farsi investire dalle auto in transito, costrette a brusche frenate per evitare l'impatto. Il teatro scelto è una strada abbastanza centrale di Spinea, nel Veneziano, dove abitano i 5 ragazzini, studenti di una scuola media tra gli 11 e i 15 anni, protagonisti di questo assurdo gioco. Si stendevano uno dopo l'altro alla fine di una curva, con la schiena a terra ed addosso ancora la cartella di scuola e il telefonino in mano. Il più grande dava ordini e organizzava i turni di chi si doveva sdraiare di volta in volta sulla strada e i tempi in cui doveva rialzarsi, sempre più vicini all'istante in cui l'impatto con le auto o le moto che passavano sarebbe stato inevitabile. Più di qualcuno ha rischiato di investirli ed è stato inevitabile l'intervento delle forze dell'ordine, allertate immediatamente dagli stessi automobilisti. Ora i carabinieri stanno indagando per capire se si tratti di un gioco, seppure assolutamente irresponsabile, oppure di qualcosa di più di una bravata, un atto di bullismo o peggio, il terribile fenomeno del Blue Whale, la balena blu, il terribile gioco dell'orrore che ha già ucciso 157 ragazzini in Russia, convincendoli attraverso i social network a compiere prove sempre più pericolose fino al suicidio finale e che in Italia ancora sembra non essere stato documentato, almeno fino ad ora.